Bella raga, ciao a tutti dal Comendone veneziano. Allora, prima di presentare il Giro del Mondo, perché cioè, così da vedere tutte le tappe, almeno della prima parte, quella europea, perché sono tante, finiremo nel 2080, ma per vedere velocemente il PC nuovo, non guardate la camera, raga, perché ho solo queste cose qua, proprio le cose tecniche, però non c'è più nulla qua, perché presto ci sarà lo studio con la casa nuova, robe serie, insomma. Ormai qua sta crollando tutto un po' a pezzi, purtroppo, però guardate la maestosità del PC. Quindi c'è in tempo reale tutto, anche i gradi del processore. Qua ho messo tutto arancione per il momento, poi possiamo cambiare tutto. Eccolo qua. Cioè, devastante proprio. Qua vediamo, faccio vedere qua. Eccola qua, l'RTX 2080 Super, Ryzen 9 3009X da 12 core processor, 32 GB di RAM con frequenze da 3002, 2 SSD da 2 tera, un hard disk normale da 8 tera, e tutte queste cosine qua, poi qua abbiamo un po' di lucette, di robe. Spero si veda bene perché è veramente un bordello di RGB varie. E niente, ho tolto perfino il tutto qua, ho solo il modem e poco altro artifili orrendi. Ho tolto che ho messo già in scatolone PlayStation, Xbox, tantissime cose perché voglio andare qua. Ecco, rimasta la Switch perché gioco a Crysis e poco altro, insomma. E niente, raga, adesso vediamo un attimo il giro e così da vedere un attimo le tappe europee e diciamo del Nord Africa e del Medio Oriente. Eccoci qua, raga. Prima di presentare il tutto, tanto ho visto il video, vabbè, dai, un video un po' così, prendetelo con le pinze, da ottobre barra novembre, penso più novembre, ci saranno comunque contenuti nuovi con video così, magari non col telefonino, anche per far vedere un po' le mie collezioni, la mia postazione al top, tutte queste stronzatine qua, insomma. E niente, alla fine, giro del mondo. Allora, io, come vi ho già spiegato, è stato un giro un po' particolare, nel senso che se analizziamo Flight Simulator X, il mio primo giro, cioè è stata una cacciara divertente, ce la siamo goduta, però adesso voglio fare una via di mezzo tra il vaneggio e qualcosa di leggermente più serio, ma solo leggermente. Quindi credo che useremo come aerei l'A320 e poi, vabbè, ovviamente quando come si dice, quando sistemeranno i bug del 747 e del 787 ci saranno anche quelli ovviamente per le tappe lunghe perché adesso devo un attimo capire come spostarmi, se tipo non so quando devo andare dall'Europa all'America, fare direttamente il passaggio senza fare il viaggio, se fare proprio il viaggio, perché comunque è solo oceano, è un po' una rottura di palle, questo lo decideremo insieme quando ci sarà l'occasione, insomma. E niente, allora, spieghiamo un po' le tappe. Allora, la prima parte comunque sarà incentrata sull'Europa tantissimo, Nord Africa e Medio Oriente. Insomma, chiaramente non toccheremo tutte le capitali del mondo, ma solo insomma quelle almeno a mio avviso più belle o comunque insomma ho fatto una scelta perché sono veramente tante, già la prima parte è lunghetta, quindi se no ci mettiamo veramente 60.000 anni. È chiaro che ci sarà sempre il drone con la città, quindi primo, come abbiamo visto fino adesso, insomma, ho fatto i primi due video proprio per far vedere un attimo come sarà tutto incentrato e quindi con il drone ci sarà la possibilità di vedere le città. Dopo è chiaro che il volo sarà un IFR normale, quindi si vede quel che si vede, insomma. Boh, allora, siamo partiti con Venezia e Roma, poi Roma e il Cairo che sono completate. Poi ci sarà il Cairo e Istanbul, Istanbul Atene, e questo ricorda molto il Milan. Poi si torna in Italia perché sarà un giro incastrato, nel senso, cioè passeremo per una nazione, poi ne toccheremo altre, ma poi torneremo in quella nazione se ci sono città interessanti che non abbiamo visitato, anche perché dopo, nella seconda, terza e quarta parte, comunque dovremo tornare in Europa, cioè l'Europa sarà un po' il fulcro, ovviamente, soprattutto l'Italia, però non sarà tutto tipo come il primo giro Milano, Venezia, Milano, Milano, Torino, Torino, Roma, Torino, Napoli, cioè una roba, secondo me era una rottura di coglioni immensa. Cioè, ed erano tutte tappe corte che non avevano poco senso. Infatti, dopo l'ultima parte del giro l'abbiamo buttata un po' in cacciara. Ok, allora, Istanbul, Atene, abbiamo detto Atene, Napoli, Napoli, Milano, dopo dall'Italia si va in Spagna, Milano, Barcellona, Barcellona, Madrid, Madrid, Valencia e da Valencia cominciamo, cioè torniamo nel Nord Africa, quindi Valencia, Rabat, Rabat, Algeri, Algeri, Tunisi, Tunisi, Gerusalemme, qua andiamo poi in Medio Oriente, Gerusalemme, Dubai, Dubai, Baku e da Baku andiamo ad Ankara, poi anche, quindi, e siamo stati a Istanbul, quindi torniamo in Turchia. Ankara, Sarajevo, Sarajevo, Bratislava, Bratislava, Lisbona, quindi questo sarà un bel viaggetto un po' più lungo e ritorniamo, diciamo, nella penisola iberica. Benissimo, sto già perdendo, ok, ottimo. Dopo Lisbona, Bilbao e qua si ritorna in Spagna per collegarci, per fare comunque vedere il nord Spagna, dalla parte diciamo dei Pirenei che
può essere interessante. Bilbao, Ginevra, Ginevra, Parigi, Parigi, Monaco di Baviera, Budapest, Budapest, Belgrado, Belgrado, Tirana, Tirana, Sofia, Sofia, Bucarest, Bucarest, Kiev, Kiev, Varsavia, Varsavia, Praga, Praga, Vienna, Vienna, Minsk, Minsk, Mosca, Mosca, San Pietroburgo, aspetta il trattino. Spero di non aver sbagliato niente, raga, ho cercato di farlo il più velocemente possibile per dare un po' un'idea. Se c'è qualche errore, commentino. San Pietroburgo, Helsinki, e qua passiamo in Scandinavia, così, perché da Mosca vado su a San Pietroburgo, così mi collego per poi non fare un volo da 60.000 miglia. Helsinki, Stoccolma, Stoccolma, Trondheim, Trondheim, Oslo, così vediamo anche il nord Europa. Oslo, Göteborg, quindi abbiamo fatto, come si dice, abbiamo fatto Finlandia, Svezia, Svezia, Norvegia, Norvezia, Norvegia, torniamo in Svezia, poi Oslo, Göteborg, Göteborg, Copenaghen, Copenaghen, Berlino, e quindi qua torniamo in Germania, Berlino, Amsterdam, Amsterdam, Bruxelles, questa sarà una tappa corta, vabbè, facciamo, sicuramente sarà una tappa velocissima, Bruxelles, Manchester, Manchester, Edimburgo, Edimburgo, Dublino, da Dublino su in Islanda, a Reykjavik o Reykjavik, lascio sempre a voi la scelta finale, poi da Reykjavik o Reykjavik torniamo giù a Londra, perché da Londra c'è il collegamento con la seconda parte, e la seconda parte, la prima tappa della seconda parte del giro, che sarà Stati Uniti, Sud America e Canada, quindi come si dice, ci concentriamo su proprio Nord America, Centro America e Sud America, insomma. Allora, scriviamolo anche qua a centro in diretta. Chiaramente questo devo ancora preparare, cioè le faremo, comincerò a preparare quando saremo addirittura d'arrivo con la prima parte. E quindi poi comincia la seconda parte. Adesso la mia idea è, e aspetto anche il vostro consiglio, quando arriviamo a Londra, che sarà la fine comunque della prima parte del giro, Londra, New York la faccio io, però ripeto, cioè, sarà solo oceano, cioè, nel senso, per quello dico che secondo me ha poco senso. O invece facciamo proprio il trasferimento che da Londra facciamo il trasferimento a New York, e da New York parte la prima tappa, che può essere, boh, adesso così a mente mi viene in mente un New York-Washington classico per partire negli Stati Uniti. Adesso aspetto commenti anche da parte vostra per capire cosa fare. Io sarei più dell'idea di fare Reykjavik, Londra, con trasferimento a New York, cioè senza fare la tappa Londra-New York, però è un mio pensiero, anche perché dopo la seconda parte c'era la terza parte, che comprende l'Africa del centro-sud, quindi abbiamo visto il nord, vediamoci che poi insomma non ci saranno tantissime città, comunque ce ne sono di carine, però non è che le vediamo tutte, perché l'Africa è grande, bene o male certi paesaggi sono belli, ma altri nel senso sono un po' tutti uguali. La terza parte del giro sarà quella più aggressiva a livello di distanze, perché sarà Africa del centro poi, e del sud, poi Asia e Australia, quindi adesso devo capire un po' come fare. Io penso che sì, anche qua c'è, capito, se io voglio andare tipo, non so, dal Madagascar all'India e dopo l'Australia, cioè sono lunghissimi certi trasferimenti, e hai solo oceano, in questo caso l'Indiano, quindi a mio parere è meglio, quando hai trasferimenti lunghi e non hai, diciamo, tappe a livello estetico strepitose, di fare un trasferimento come indiano senza fare la tappa. Ecco, questo è il mio pensiero, perché andare veloce ha poco senso con la simulazione veloce. Io la vedo così, dopo aspetto il vostro commento per capire cosa fare, però sarei più orientato, ripeto, di fare un trasferimento come indiano. E niente, poi finita la terza parte, che sarà sicuramente comunque quella più intensa, perché sono tutte distanze lunghe, cioè la Cina è un po' grande, come si dice, la stessa cosa vale per l'India, quelle parti là, cioè là veramente hai zone molto estese, fai fatica insomma a fare tappe corte, o faccio tante tappe corte tra virgolette, ma comunque saranno più lunghe di quelle europee, o per fare super voli, cioè, è distante, quindi devo un attimo capire come fare, non è semplice, non posso fare mini tappe, perché se faccio mini tappe, già la prima parte è lunghissima. Immaginate la seconda, tutta l'America, Sud, Centro, Nord, Canada, e cioè, praticamente finiamo nel 2080, quando uscirà Fly Simulator 2080, cioè non è fattibile, ragazzi, purtroppo. E dopo, per vedere altre città piccoline come ho fatto, faccio voli esterni al giro del mondo.
E niente, poi la quarta parte si riconclude in Europa, quindi penso ci sarà il collegamento, adesso dovrò capire, perché lo fai che l'ultima parte è l'Australia e dopo, non so, da Melbourne, Sydney o Perth, Canberra, adesso non so, facciamo il trasferimento cumendiano e torniamo, magari non so, ecco, potremmo ripartire da Gibilterra, metti che può essere una tappa di collegamento tra la terza e quarta parte. Facciamo vedere le ultime città insomma, che ne abbiamo visto, quindi tocchiamo magari anche qualche altra città italiana, magari tipo Bari, non so, mi viene in mente, insomma, Bologna, Bergamo, comunque città che non abbiamo visto nella prima parte in Europa. E finiamo le ultime città e poi concludiamo con l'ultima che è sicuramente Roma-Venezia per finire il giro con la tappa contraria alla prima. Questo è sempre stato così e sempre sarà con i giri cumendiani. Io spero possa piacere, insomma, è strutturato così per dare un po' di diversità, ripeto, perché citando il mio caro My Love Agi, mi ha spiegato, cioè lui aveva un'altra idea del giro, però purtroppo farla così, cioè tipo come ho fatto nel primo giro, che però dopo insomma è stato un po' buttato alla cazzo. Cioè Milano, Torino, cioè Venezia, Milano, Torino, Bologna, Firenze, cioè diventa asfissiante secondo me anche a livello di tappe, cioè devo fare 60.000 video purtroppo, cioè sto mettendo tutta ma il tempo non è che sia tantissimo, cioè comunque casa nuova, non è che poi, cioè, ok sì la passione, però se sto 15 ore al PC dopo veramente, cioè, torno single e siamo a posto. Quindi penso che sia questa una buona via di mezzo per vedere il mondo invaneggiata. Per consigli costruttivi sono qua, se ci sono errori sulla prima parte del giro assolutamente commentate e niente, io cerco di fare il possibile, dopo anche i video so che per esempio nella seconda tappa Roma al Cairo ma l'ho tagliato tante parti, cioè tagliato, ho fatto comunque un bel taglio, però era comunque tutto mar Mediterraneo dove c'è poco da fare. Sinceramente preferisco in questo inizio, soprattutto di giro, dare un po' risalto, togliendo la parte del drone, che a mio avviso è una bella cosa per vedere la città bene, di far vedere la parte, diciamo, del decollo e l'atterraggio. Secondo me può essere bello anche prevedere la grafica di come sono fatti veramente gli aeroporti e queste cose qua, insomma. Dopo chiaramente ci sarà un'evoluzione col tempo, una volta che... Cioè, sono i primi video, ragazzi, cioè, contando che il Kuma è rimasto anche assente dalla scena youtubiana un bel po'. Devo anche io prendere un po' la mano, insomma, cioè, però, ripeto, secondo me può essere interessante così, cioè, perché sennò la mia paura è quella di vedere un giro palloso, cioè tutto tin, cioè, tappa per tappa così, almeno così facciamo un bel girovagare, passando da una zona all'altra per poi ritrovarle magari, nel senso, tante nazioni le ritroviamo più volte, sempre secondo me nella tempistica giusta, cioè non è che passiamo in Italia 100 volte in poco tempo o in Spagna o Francia eccetera. È chiaro che però devo fare una scelta, per esempio cioè, se non era la Francia solo Parigi, se comincia a fare anche Marsiglia, robe così, quantomeno nella prima parte non ce la faccio. Dopo è chiaro che nulla ci vieta nella quarta parte, che è un jolly, di vedere quelle città belle, importanti in Europa che ne abbiamo visto nella prima parte. E così si conclude il giro. Buono, sono un po' finito. Se c'è qualcos'altro da dire non lo so. Dopo è chiaro che in casa nuova ci sarà, penso, quasi certamente anche sul Giro del Mondo la webcam, magari con la strumentazione, magari anche col facciotto del Cume, però è chiaro che devo farlo in casa nuova perché avete visto insomma che dal video veloce, se no anche la luce, ho solo due LED ormai per fare cioè è proprio impossibile per me registrare con webcam dalla mia cameretta da gaming. È proprio infattibile, invece in casa nuova è bella grande, ho tutte le luci giuste, tutta un'altra cosa. Va buon raga, un saluto dal Comedone Veneziano, un abbracciotto grande, grazie per il supporto e cerco di fare il possibile insomma per creare un giro, una serie insomma divertente e vaneggiosa. Ripeto, i pro sono altri, noi cerchiamo di mischiare la tra virgolette serietà, però sempre con la leggerezza che
che è sempre stata così, insomma, non so neanche come dirlo, però insomma in ogni video del Cubo non c'è mai stato un video solo serio, un video solo vaneggio, è sempre stato un mix vincente che ha portato il canale dal 2015 ad oggi a essere praticamente morto. Raga, vado, un salutone dal comandante veneziano. Ciao!